Allora, sto qui non taglia stella, è l'ora di giocare. E l'ora non farà. Perché è l'ora di... Sabianton. Dunque, vediamo insieme. Salve a tutti, allora ringraziavi di secondo me non t'avvia stella felice di ritrovare come tutte le sere per giocare insieme ai Sabiantoni, auguriamo le nostre squadre di stasera ed è un piacere di ritrovare i nostri amici di i Piscalori e Aiacini, senti voltati. Saluti a tutti. Christelle, Xavier, Michel, salute. Sempre Piscalori, Jusqu'à la mort. sempre Prud'homme. Non, pas comme Bocassal, bientôt ce sera terminé. Bon, mais vous pêchez quoi sinon? Un po' di tutto, eh? Voilà, Come si dice uno, tutto a bulighe. tutto pulito. Guarda. Di una rivincita, perché stasera ritrovate i vostri amici di la Socio, scopre, salute a Paolo, Giuseppe, Thierry, salute. Ma di statini chi fate? Facciamo so che abbiamo l'inverno, abbiamo l'estadina, perché noi lavoriamo da prima gennaio al 31 dicembre, non lavoriamo mica in funzione della stagione. Certe cose, ben inteso, è vero perché si possono fare fuori l'estate, ma ciò che ci interessa più è, come lo dice il francese, l'arrière-saison. Voilà. Per noi altri, senza lasciare andare certa gente, o mica... Siamo in un paese, Si passa sempre qualcosa e basta. Se vogliamo che lo sia tutta l'annata, e tutte le settimane. E io saluto a me, Sabiantona, a me, Patrizia, Catacci. Buonasera. Dale, giochiamo a raffica. Questa rivincita tra i Piscalori e la Socio scopre, la cominciamo con la raffica, sapete, è conosciuto il gioco, cioè le picchiano tu funzo, primo chi picchia e lui chi risponde, rispondete, beh, pigliati 20 punti. Prima domanda, in che sport si vince a Coppa Davis? Tennis. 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 No, non picchiate i primi, cominciamo mica. No. Non cominciamo mica. Ça s'appelle un S. 20 points d'entrée. Allez, risposta a voi. In che prodotto tipico fatto di latte si trova un cagnato, un zero, e a ciaba, mi dite? Uroccio. Uroccio, risposta a voi. Au bol. Allora, spiegaci tu ciò che è o gagliardo, o zero e o aggiaba. Il gagliardo e il zero è ciò che si mette lo gagliardo, c'est la presure. Ecco. Si mette lo latte, il pastore piglia il latte, mette il zero e ha lasciato una quantità di latte che si chiama puriccio. Quando il formaggio è cagliato, quando il latte è cagliato, dà il formaggio. In funzione di come lo rompe sul gagliato, fa un formaggio buono o un roccio buono. Quando l'ha fatto il formaggio, aggiusta sul latte, sul buriccio, mette il fuoco, a poco pressa a fuoco dolce, un'ora e mezza, 2 ore dopo, un roccio gola, a pacchetti, tanto biglia e mette le cacciate e faccio un roccio, che per me è la cosa più buona che c'è al mondo. Sono da consento. Manco la ligusta. Ah, con tu. Manco la Ça se discute. Continuiamo e ascoltate questa domanda. Che città di Usudo di Arancia è associata al personaggio Tartarin di Alfonso De? Tarasco. Tartarin de Tarasco. Ovvio, sapete chi sono i candidati che giocano? No, non hanno detto nulla. A so che sapete, Josefa. ma sa neanche lì. Infine, Tutto il mondo mi dite dunque, Tartarin de Tarasco. Tarascon, risposta a voi. No, così no, pigliate un micro e venite a giocare con voi, no?
Chi è un nome di un ripasto in comune fatto in natura per un luni di Pasqua? Merindil. Nome. A Merindil. Mirandela, un luni di Pasqua. Oh, Laurent. Uscita non so. Uluni viagge, uluni di Pasqua. No, Luna Merandela, risposta noi 1. chiamiamo a banca. Egli chiamano a banca. Noi chiamiamo a banca. A banca. A banca. Come De toute façon, on vuole. avait tapé en banca. premier. Il n'y a pas Banca. d'essai. Uluni di Pasqua si va a fare a banca. A banca come a banca. Come a banca? Perché si posa e si riposa e si In mangia. aria e tu si- dici sì. di ma campagnata. Andiamo in campagna. Accompagnata o emerande biede che la nostra lingua è ricca. Accompagnata. E per questo chiediamo una lingua. Anche i suoi accenti, sudanaci, sopranaci, eccetera, eccetera. E qui si c'ho tornano a mantenere. mangiare insieme. Voilà. E ciò a Montene. Aïe, che bello. Et maintenant, c'est le jour du Seigneur. Est-ce qu'on pourrait avoir le score, s'il vous plaît? No, in dalla religione musulmana, come si chiama un quaresimo che dura un mese? Ramadan. Tocca a voi di Le rispondere. carême. Le Ramadan. Oh papà. No, ma no, sa, Le Ramadan, risposta voi. a Quaresima è cristiano Non so e se un avete compreso, Ramadan parli. che è musulmano, Ouais. un novesimo mese di l'anno musulmano. E li mangiano dopo quando il sole si è chinato. Avadiuletto, Mani nei bim. adesso è una serata difficile per me, Avadiuletto. Bon, volete i punti? Eh oui. Bon, t'hai 40 punti. E noi? 60, siete in testa. Bravi. Questa era una questione di tesoro, che era intorno a Ramadan. Così. Qua. C'est ce qu'on voulait Era entendre. tu careme, no? No, hanno detto Ramadan, e Xavier ha detto Carême. après, Infine, non cominciamo mica. Michel ha risposto, era Et il va buono. pas reconnaître ses origines. Enfin, Posso continuare o... No, mi dite, Proviamo di giocare a varia via. A varia via, una domanda, tre possibilità di rispondere. Giocate una presa l'altra. pardon. Rispondete bene, così pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E ora cominciare a giocare con qua squadra. Scopre che per ora siete in darretto. Bon, prima domanda e proposte di Patrizia. Come si chiama su piccolo portafortuna fatto di un pezzo di stoffa cucito? Tra. Allora, tra Ubreu, Ulestu o Uenedetto. Benedetto. Benedetto. Come anche no. Così sia. Ubreu. Dommage. Ubreu, in fin di conto, ma bon, si capisce che la piletto Uenedetto perché chi in de Ubreu si mettono nei boghi d'affari. Chissà Benedetti. Lasciaremo a Laurent a risposta, ma non è mica valsa la mia. No, perché di de così de poi io sono mica. No, di è falsa, attenzione. No, Ma- no, di è Ubreu. Dove li La mettono. risposta aspettata di Ubreu. Voilà. Tocca a noi, seconda Bibbia. Annanto a chi monte fu crucificato o Cristo? Tra. Allora, tra un monte di Lalivi, l'Aventino o un Golgotha. logiquement, c'est l'Ali. Oui. Il a été frappé avec les. Normalement. Le premier, moi aussi je dis ça. Moi aussi, je pense que c'est le monde des oliviers. c'est les Après, oliviers. Le monde des oliviers. Ouais. Je Et pense que normalement, Philippe. c'est- Normalement, dans Enfin, la normalement, logique. c'est pas. Normalement, Dans la logique, je suis d'accord, normalement, c'est le monde des oliviers. Mais est-ce Mais qu'on- dans la Bible, c'est le Mais Golgotha. Est-ce qu'on peut changer Un Golgotha di Sagulina, appena fuori di Gerusalemme, dove l'hanno crucifisso Cristo e dove li crucifissavano cristiani in generale. E va aspettando i due preti passa in terra, moi. Te tu sto conto, Eh ben là, on le sait maintenant, on répond à la question. In Marsiglia, chi palazzo è cognomato Viscoato, deve scegliere tra. Allora, tra Non sono dei piccioni. tra Ameria, Abulizza, l'hotel di Abulizza o l'Ospiale Nord. La police. L'hôtel de police, risposta a una.
chi dire un palazzo, chi dire a Zedia US, che in 1648, ma dopo, in 1905, gu a spertera di Boderi, di Adiesa e di Stato, di Abolizza, che si installa in su palazzo in 1908. Ecco. L'ultima domanda di Savariavia. In che città corsa si può rimirare a Torre di Uscal o a Nanta Piazza di Ameria? Nanta Piazza di Ameria. Allora, ad ora Iuscalo, si può bere in l'isola, in Calvi o in San Fiorenzo? Saint-Florent, non. C'est pas Saint-Florent. Saint-Florent. C'est pas Saint-Florent. Peut-être, je sais pas. À mon avis, oui, hein, c'est l'endroit que moi je. Mais plutôt Ça doit être ça, hein. Saint-Florent. Hein. Non, Saint-Florent. San Fiorenzo. Ecco. J'ai entendu dire Xavier Saint-Florent, non. Non, Dans j'ai dit Saint-Florent, oui. Non, mais dans Saint-Florent, non, il y a non. pas ça. Il y a non, Voilà. c'est pas ça. Non, l'isola. Ah, Isola Rossa, ça. L'isola. Dirono ad ora di Vamia Fabiani, che dirono a Vamia di Sant'Ari Barada, è stata costruita al XVII secolo. Allora, erano in testi i pescatori, ma va, A Sapina. sono passati in daretta, con 40 punti, e 7 in davanti, hanno 80 punti. Ha ringraziato, E giochiamo, avete regalati qualche punti. Giochiamo a trappola. Giochiamo dunque a trappola, domande preparate dai nostri candidati. E ora cominciamo, anche i pescatori, a Iacini. Quando non sono mica in mare, so con noi. Per giocare i sabientoni e per porre un'epoca di domande. Voilà. Savoir encore. Domanda di pesca. Come si chiama le merù in lingua corsa? O lupo. No, le... Pas Jojo, o hein. lupo. No. Jojo le merù. Più conosciuto, Jojo. Allora, un'emica uro. Même pas, je cherche. Non è mica un romaio non più. Nemico Capono. Piemontese. No? Ah, io conosco. Non lo letti mica. No. E poi quando la vedere, No. dai. Dunque mi dite, Ameru, c'était la Lucerna, Cernia o a Cernia Ah, Musi Cernia. Pinzudu. C'erano i tre Lucerna. parole. Ouais, è fatta. Voilà. Je l'ai dit plus fort que vous. A Lucerna o? No, una conosce a me. Laurent? No. Lucerna, A Gernia. Gernia. Plus, C'è c'est le seul ancora... C'est le poisson qui pète dans l'eau. Mes roues pètent. Ah bon? Et en forme. Alors, Michel, j'en ai un wagon sur le Mérou, j'ai dit jamais je n'ose. Jamais je n'ose. Je vous en donne une pour la route. C'est le seul poisson avec des écailles laineuses. Ah. Et oui, le Mérou se tond. Faut l'avoir. Bon, metti che ha preso i punti, ma avete preso 20 punti. E non hanno che 60 se stanno prendendo. Vi daremo. Spintempo. E poi là ci facciano i matematiche. Baba, Bon. Baba, setti lecchi. On va chercher des questions difficiles. Hein. Che paese africano è stato conquistato da un marignanese, Xavier Copolagni? A Mauritania. On fait semblant de chercher. Viens, on fait semblant de chercher. On fait semblant de chercher, on fait semblant de chercher. A mercato contra uso a suo sguardo. C'est pas en Mauritanie. C'est le premier qui répond à sa propre question. Cos'è? A Zapi, ouais. Che è la vostra risposta? pas besoin de nous souffler, on le savait. Allora faccio i gusti qua. Bon ben, mon La ben, Mauritanie, on le savait. Pas besoin de le souffler. Hein. risposta buona.
Chi riale? No, non si scherza. Boh, Michi, dovete ringraziarmi. Gli ha dati i gusti, ma che a te, eh? Aspettate, Mica piace più brucia, Laurent, domandemos se è stato pagato. Perché affari così? Non, on n'a du mai visto. No, pagato no, ma mi ha costato 2 euro di gusti. Voilà. Ah, li gusti. Je l'ai la réponse, c'est moi qui fais la question. Bon, eh ben, va, c'est Dindaretto. 80 punti, Va, 100 punti, c'est Dindaretto. Giochiamo a uscia a capo, lì. Uscia a capo, cerchiamo una personalità, un'isciuta. 4 indizi, al primo indizio 60 punti, avete un'idea, Pitié, ti fate una proposta. Allez, ascoltate il primo indizio di Patrizia. Per me, a vita non è solo cinema. Quando faccio un film mi impegno, composizione radicale. E forse per questa che mi sono teso benissimo con Arlette Laguillet et Olivier Besancenot. Pour moi, la vie n'est pas que du cinéma. Quand je fais un film, je m'engage et mes prises de position sont souvent radicales. C'est sûrement pour ça que je me suis bien entendu avec Arlette Laguillet et Olivier Besancenot. Un'idea. Godard. Godard. No, non cerchiamo mica Godard. Fino a 2017, di Corsica un conosciuto che ne volevo, come tanta gente in demen, soprattutto. In Bastiglia hanno ricevuto proprio bene. È vero che cerco sempre a parte a mia passione di cinema. Moi, je pensais à Léotard. Jusqu'à l'an dernier, je ne connaissais pas la Corse. Je ne connaissais de la Corse que Napoléon. Mais à Bastia, j'ai reçu un accueil enthousiaste. Quand je parle du cinéma, je réalise de très belles choses. Un'idea. Léotard, non? Chi mi dite, Paul? Il est passé où? No? Benemico. No? A Bastia, al festival. Allez, un terzo indizio allora. In Irlanda, per critica la presenza britannica, ad un teso che quanto si bisava. Ma più che a politica, mi impegno assai per i temi sociali come la miseria o il disimpiego. Renaud. En Irlande, j'ai senti que le vent se lève pour critiquer la présence britannique. Les thèmes qui me Ah, touchent le dites-vous, plus moi, sont per ceux qui dites-nous, divisent là. la société, que- le chômage et la misère C'est sociale. pas Renaud. Oui, allez, Renaud. Avete un'idea? Renaud. Renault, no, non cerchiamo mica Renault. Un peu chaud, nous. Ultimo indizio, per 30 punti. A riconoscenza l'ha avuta quantunque con un palmo d'oro in Cannes. Ken Loach. A Bidico, non so mica Ken- Daniel Blake. A per aiutarvi potete continuare a cercarmi a tempo che voi cercate Déjà a pris, Eric. déjà, vas-y. Et tu le sais, dis-le. Ken Loach. Lodge, Ken Lodge. Comment on prononce? Vas-y, tu le dis bien. s'appelle Eric, Ken hein, Lodge. le type. Je sais pas, moi. Tu le connais, tu le dis pas. C'est ça, Ken Lodge. Le vent se lève. Ouais. Ouais, c'est ça. Looking for Eric. Vilmi Vatida, Ken Loach, risposta a voi. Bah dis-le, tu le sais. Ah, beh, è bene. Dunque, Ken Loach, lo conosciamo ora che è giunto in Corsica, dunque la settimana di il cinema britannico in Bastia al studio, è stato ricevuto in 2017 e Ken Loach è un grande cineasta che ha fatto soprattutto cinema sociale, politico, Le vent se lève con Palma d'Oro e Looking for Eric con Cantona. In Bastia abbiamo passato moi, Daniel Blake, ecco, io l'ho visto. L'ho scontro e ho contrastato con lui. Guardate, Laurent. E Ken Loach è comunque. Ken Loach va portato 30 punti di più. La Socio scopre. Avete 90 punti. Bon, l'avete capito, i nostri sapientoni stasera sono i pescatori e a Cini, infine, un coup, 150 punti, bravi! Clo, rigali. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia.
Boh, non sanno mica che tempo faccio oggi, ma quanto che sono i nostri sabientoni. Allora, volete sciaccamanare i nostri squadristi stasera, a me sabientoni, a me Patrizia. Buonasera. Venite a giocare con noi, sabientoni.tv. Da qui una stondetta di informazioni, noi ci ritroveremo da qui una stonda. Ciao!